Oli chiuse Ma che sta succedendo? Siamo nei guai Tu non sienti ai guai, bella mia E chi è nei guai? Nessuno Perché nessuno mi dice niente? Pensano che siamo tutti uguali Ma non è così Da adesso in poi Più che fai tu, decidi sempre che lo faccio Da adesso in poi quello che faccio lo decido io Non piove più Quando sei Come qua Non piove più Non piove più Non piove più Non piove più Non piove più